Ecco Parque Ecco Parque Vivere a Los Angeles Essere giovane La figlia che io conoscevo, Don Tomas Non andava in giro a fornicare Quella figlia non mentiva a suo padre Ballare Divertirsi Tu non sei più mio figlio Vaffanculo Lottare Innamorarsi Baciare Essere gay Lasciarsi Vieni tu fuori, bronzo Non è peccato Una donna che non è stata con un uomo Non può essere messa incinta, appunto Ho sentito delle strane cose Sul tuo conto Quali cose? Magdalena stava dicendo la verità Questo è un miracolo Uno, dos, tres Essere donna Ah, se avessi vent'anni di meno Sì, vent'anni, quarant'anni Tu sei pazza Diventare grande Non è peccato Se viene maschio Chiamiamolo Gesù Dal primo settembre Al cinema No le sube No le sube No le sube